Ci sono ricette che nascono per sfamare e ricette che, con il tempo, diventano parte della storia. La pasta alla matriciana è una di queste. Oggi vi porto ad Amatrice, il luogo dove tutto ebbe inizio. Pochissimi ingredienti, ma scelti con attenzione, perché quando una ricetta attraversa i secoli, ogni dettaglio conta. Guanciale, pomodori pelati, pecorino romano, maccheroni e, secondo la tradizione che si sceglie di seguire, vino bianco e peperoncino. Molto prima di diventare famosa nel mondo, questa era semplicemente la cucina dei pastori. Alimenti semplici, capaci di conservarsi a lungo e di accompagnare lunghi giorni di lavoro. Il guanciale era uno di questi ed è ancora oggi l'anima della matriciana. Il peperoncino divide ancora oggi molte famiglie di Amatrice. C'è chi lo considera indispensabile e chi preferisce non usarlo. Io lo aggiungo, ma la scelta è completamente personale. Nessun olio, il guanciale non ne ha bisogno. Sarà il suo stesso grasso a creare la base del sugo. È sorprendente pensare che un piatto conosciuto in tutto il mondo nasca da gesti così semplici. Guardate come cambia lentamente. Il grasso si scioglie mentre la parte magra inizia appena a dorarsi. È proprio questo equilibrio che stiamo cercando. Lo giro ogni tanto, senza fretta. Non voglio renderlo croccante, voglio che continui la sua cottura dolcemente. Più avanti sarà proprio lui a dare carattere al pomodoro. Adesso aggiungo il vino bianco. Ancora ad oggi ad Amatrice esistono due tradizioni. C'è chi lo utilizza e chi preferisce non aggiungerlo. Entrambe appartengono alla storia di questa ricetta. Io scelgo di usarlo per il profumo delicato che lascia dopo essere completamente sfumato. In Italia il pomodoro non si tratta con fretta. Lo schiaccio direttamente con le mani. È un gesto semplice che continua a vivere in moltissime case italiane. A volte sono proprio i gesti più semplici a custodire le tradizioni più antiche. Mescolo delicatamente. Poi aggiungo il peperoncino. Se preferite, potete tranquillamente ometterlo. La ricetta manterrà comunque la sua identità. Adesso lasciamo lavorare il tempo. Il pomodoro assorbirà lentamente il sapore del guanciale, mentre il guanciale continuerà a cuocere nel suo stesso sugo. Oggi utilizzo i maccheroni. Sono il formato storicamente legato alle origini di questa ricetta. Sono molto diffusi anche i bucatini, rigatoni e spaghetti, ma conoscere le origini significa comprendere meglio anche l'evoluzione che questa ricetta ha avuto nel tempo. Scolo la pasta
e la unisco direttamente al sugo. Da questo momento non esistono più pasta e sugo, esiste una sola ricetta. Nel tempo questa ricetta ha viaggiato. Ogni luogo che l'ha accolta le ha lasciato qualcosa. Ed è così che sono nate interpretazioni diverse. Oggi però partiamo dalle sue radici. A fuoco spento aggiungo il pecorino romano. Sarà il calore della pasta ad amalgamarlo perfettamente. Il pecorino non viene semplicemente aggiunto, diventa parte del sugo. Si unisce al pomodoro e al guanciale, creando un equilibrio che rende questa ricetta unica. Anche il guanciale rimane sempre nel sugo. Continua la sua cottura insieme al pomodoro, arricchendone il sapore fino all'ultimo istante. È uno degli elementi che caratterizzano la tradizione di Amatrice. Questa è la pasta alla matriciana secondo la tradizione di Amatrice. Una ricetta nata fra questi monti capace con il tempo di conquistare il mondo. Le ricette possono evolversi, ma conoscere le loro origini è il modo migliore per comprenderle davvero. Buon appetito e grazie per aver condiviso con me un'altra storia della cucina italiana.